cosa c'è? cosa c'è questo mamma mia, vai via io abito a più ma questo è un bambino che è qua ma questo è un bambino che è qua cosa c'è? è solo a cesso ora ci siamo a passare io abito a più ma vai via ma vai via ma cosa c'è? ma vai via no stai disturbando no stai disturbando noi andiamo ancora 2 anni fa oh non andiamo in mente bravi persone conoscere polizia, carabinieri si si bravissimi, adesso andate via ma vai vai vedrai vedrai che possiamo andare via ora perchè mi fai foto signora venga sotto a mi guardare perchè mi fai foto? cosa c'è questo? mi guardi sotto mi guardi sotto vai vai via vai via vai via vai via vai via io mio camper cosa c'è questo? adesso rispostiamo il camper cosa c'è questo? voi dai camper vai via vai via una cigaretta che diamo tu mi mandi via cosa c'è? no no cigaretta dammi tu una cigaretta oh dammi tu una cigaretta tu stai distormando la gente che stava parcheggiando no perchè non mi lascia di là ma che cazzo c'hai? aspetta che cazzo c'hai? ah due uguali no tu stavi distorbando la gente e stava tocceggiando Io prendo una sigaretta, io non rubo la macchina, non faccio i cammini. Uno anno io sono qua. Uno anno è vero? Cosa chiediamo? Una sigaretta. Signore, una sigaretta. Signore, una sigaretta. Sì, si salga. L'abbiamo. C'è anche il mio. C'è anche il mio. C'è anche il mio. C'è anche il mio. Il mio. Il mio. Il mio. Prensione. C'è anche il mio. L'abbiamo. E allora le fai. Ma ei sono qua. C'è anche il mio. Ma io non parla di altri. Ma voi. non si rima faccio a Roma hai uno abito qua 25 anni i bambini tutti in scuola allora siamo bambini i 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 bambini lommt l剛 ti senza bambini vieni se va no le le i bambini i di au Io, io dove ti amo qua, ma non lo faccio qualcosa qua. Non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio. E la donna, ma tu vieni sentate. Oda mi vinto? No, non lo faccio. No, non lo faccio. Ciao, amico! O la biote, ti una sigaretta qua, io poverina, io dove ti amo. No, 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 no. Noi torniamo che domani qua, ci sono problemi. Torniamo ogni giorno finché vai via. Finché vai via! Finché domani, io c'è il mio papà da fuori. Dovete andare via! Mamma, basta, tinta buona!